Numeri da capogiro quelli della Venice Marathon 2014, la 29esima. 6.000 i partecipanti con 68 nazioni al via, diretta TV vista in 82 paesi. La corsa è stata vinta per gli uomini dall'etiope Mamo, secondo l'italiano Giovanni Gualdi e al terzo posto il keniano Korir. Per le donne prima l'etiope Biruk, seconda un'altra etiope Gedeffa e al terzo posto la croata Sustic. Ma la vittoria va a tutti i 6.000 partecipanti che hanno vissuto le emozioni e i colori di questo favoloso percorso. Tra i vari atleti e atlete da segnalare i gruppi che operano nel sociale e poi come non citare il corridore che ha corso completamente scalzo o quello che con tanto di anello all'arrivo ha fatto la dichiarazione di matrimonio alla propria compagna. La Venice Marathon è stata preceduta dalla VM 10 km, corsa non competitiva con 2.000 iscritti al via e anche in questo caso un fiume di emozioni.